Musica Ultimo saluto per Rolli Marchi questo pomeriggio nella piccola chiesa di Cento a San Nicolò alle pendici della Vigolana, Nereo Pederzolli. L'aveva preannunciato, i Beatles come musica dell'addio, strugenti note di yesterday, quel ieri che rimane nei ricordi. Nostalgia e affetto per un funerale che Rolli Marchi aveva predisposto da tempo e che gli amici più stretti hanno trasformato in un momento non solo di dolore, si potrebbe dire un commiato festoso. Del resto Rolli Marchi era un personaggio della gioia, quello legato allo sport, alle competizioni sulla neve. Lo hanno sottolineato in tanti che nella chiesa di Cento a San Nicolò, minuscolo comune della Vigolana, da sempre amato dalla famiglia Marchi, perché paese natio di mamma Emma, che con l'uomo dal cappello, l'inventore di tante sfide del Circo Bianco, erano non solo amici, ma protagonisti di eventi vittoriosi che hanno fatto la storia dello sci. Un addio senza clamore, il corteo che si snoda per il paese, il cimitero sospeso tra castagni e rocce verso le Vezene, dove la melodia di John Lennon per Rolli Marchi ha fermato il tempo. Grazie a tutti.